Lo squarcio, amo questo vento, già a multiforme, cangiante umore, scheggia folle di giovani fronde e adorno rullare sopravvestiti aderenti, un lampo a squarciare il tempo smarrito nella siesta protratta, un bersaglio di impulsi e di colori improvvisi, poi ancora un volare tra i viali in calore cavalcati dall'estero vivace, di un pensiero sfuggente, rigenerante il vigore di stinti interiori.